Benvenuto Ramadan. Benvenuto mese di luce. Benvenuto Ramadan, mese del perdono e misericordia, mese che calma il cuore, mese che porta alla vittoria. La vita rallenta piano e l'anima torna a respirare, con la fame che insegna pazienza, con la sete che fa pregare. Ramadan, Ramadan, luce nel cuore, pace nell'anima. Ramadan, Ramadan, mi avvicini a Dio, mi cambi piano. Benvenuto Ramadan, mese del Quran, mese di benedizione, resta con me.